Ben ritrovati qui con noi su Radio.0, continuiamo dopo un salto in mare, tutta la tematica legata anche all'ambiente meteorologico e di ARPA FVG a parlare di sostenibilità, perché come sapete la scorsa settimana, lo scorso 22 aprile, si è svolta la giornata dedicata alla Terra e noi continuiamo a parlare di sostenibilità anche con l'arrivo, la presentazione, l'inaugurazione di 5 nuovi bus extraurbani Euro 6 a metano CNG, gas naturale compresso, pronti a entrare immediatamente in servizio grazie anche ad Arriva Udine. Siamo infatti insieme a raccontarvi di più, insieme all'amministratore delegato di Arriva Italia e presidente di Arriva Udine, Angelo Costa, qui in collegamento con noi. Buongiorno, ben ritrovato. Presidente, mi sente? Buongiorno. Pronti a recuperarlo? Adesso intanto vi racconto ancora qualcosa. Una delle prime volte che in Italia viene utilizzata questa tipologia di mezzi per il trasporto pubblico extraurbano, con investimenti anche in sicurezza e nuove tecnologie. Ora saremo pronti a parlarne. Udine è anche la prima città italiana che può vantare l'introduzione di questi mezzi a gas naturale. Eccolo, ce l'abbiamo qui in collegamento con noi. Presidente, buongiorno. Eccomi. Perfetto, ecco, la sentiamo adesso, benissimo. Bene, grazie. Come stavo raccontando, intanto grazie, è un piacere averla qui con noi, un primo passo importantissimo non solo per la città di Udine ma anche per tutto il territorio. Ma certamente direi che questo tema della sostenibilità oggi è fondamentale e con l'introduzione di questi nuovi mezzi che fanno parte appunto di un lotto di mezzi che andrà a incrementare una flotta già esistente e importante di mezzi alimentati a gas naturale. Questo è un gesto che abbiamo voluto appunto presentare alla cittadinanza come fatto fondamentale, ma che è solo l'inizio. Non solo sostenibilità, ma parliamo anche, oltre all'innovazione tecnologica, di sicurezza, una posizione centrale, quella che occupa questo campo anche nelle politiche e nelle scelte aziendali di Arriva Udine. Beh, questi mezzi hanno delle caratteristiche decisamente innovative sotto questo profilo, a parte alcuni aspetti specifici legati alla tipologia di alimentazione, per cui c'è un monitoraggio serrato ovviamente sul tema di eventuali fughe di gas, ma al di là di quello c'è poi un tema relativo all'introduzione della videosorveglianza che non riguarda soltanto i mezzi nuovi, ma ci sono più di 80 mezzi nella flotta che dispongono di questo ausilio importante sia in termini di presenza sul bus ma anche in termini di strumento che in molte situazioni ha permesso anche di risolvere tanti aspetti legati alla possibilità che si verifichino degli incidenti e delle situazioni nelle quali poter andare a individuare responsabilità o meno. L'altro aspetto fondamentale è la presenza a bordo di un tasto molto particolare che hanno chiamato SOS Button, che è un tasto a disponibilità dell'autista per poter segnalare immediatamente alla sala operativa situazioni appunto di emergenza. Quindi ci sono diversi temi, soprattutto diverse dotazioni tecnologiche che magari non si vedono immediatamente ma che vanno a migliorare la sicurezza del mezzo. Importantissime, assolutamente. E poi parlando, come dicevamo, anche di giornata della terra, di sostenibilità, questo è proprio un passo che l'azienda vuole fare per restituire anche un valore al territorio, a quello che è il Friuli Venezia Giulia, quello che vuole fare Arriva Udine. Ma assolutamente, soprattutto io credo c'è un aspetto interessante e positivo di questa pandemia, perché come poi ogni esperienza difficile bisogna anche fare un bilancio di quelli che sono stati gli spunti positivi, e uno di questi dal mio punto di vista è il fatto che sempre più, non solo in Friuli Venezia Giulia ma dove operiamo, ci rendiamo conto di come il valore del trasporto pubblico locale non stia semplicemente nel trasportare delle persone, ma ci sono tutta una serie di aspetti che vanno al di là di questo, in particolare una presenza sul territorio, un radicamento sul territorio, un controllo del territorio, quindi il tema in precedenza della sicurezza, ma di come il trasporto pubblico, per il fatto in sé di essere presente, costituisca un elemento di crescita della sicurezza. E infine un ulteriore elemento che dal mio punto di vista è molto importante, in questo caso per Udine in particolare, penso a tutta la
parte più montana, la regione della Carnia, che è il tema di coesione sociale, cioè il trasporto pubblico locale è un atu fondamentale per far sì che alcuni territori più svantaggiati in termini di connettività restino comunque appunto accessibili e soprattutto la possibilità di vivere in quei territori offra le stesse opportunità e condizioni di realtà più urbane. E poi anche questo può essere un primo passo, come dicevamo, non solo per Udine, ci sono già ulteriori aggiornamenti che vuole darci anche in merito poi all'allargamento di questa idea sul territorio. Beh, sicuramente intanto diciamo che oggi come oggi c'è una flotta che ha già 50 mezzi che sono alimentati appunto a gas naturale, ma l'obiettivo è sostanzialmente quello di almeno raddoppiare nei prossimi anni questa flotta, proprio grazie alla possibilità di avere questi mezzi che fino ad ora i produttori riservavano per caratteristiche al mercato urbano, e da poco tempo, e questa è realmente una novità per il mercato italiano, questa tipologia di mezzi è presente, è possibile soprattutto anche per il mercato extraurbano, e vista l'importanza e anche la dimensione della provincia di Udine, che è decisamente importante, abbiamo la possibilità in futuro, nel rinnovo della flotta, di andare a introdurre questi mezzi anche per servizi extraurbani e non solo per la città di Udine. Beh, direi che sono punti, quelli che abbiamo toccato, veramente molto importanti, molto interessanti anche da approfondire. Lo faremo poi magari nei prossimi appuntamenti, dove ritroveremo Arriva Udine, ritroveremo il dottor Angelo Costa, ricordiamo amministratore delegato di Arriva Italia e presidente di Arriva Udine. Noi intanto vi lasciamo a godervi queste nuove entrate, questi nuovi 5 bus extraurbani, grazie al supporto di Arriva Udine. Presidente, noi ci risentiremo presto per continuare ad aggiornare i nostri ascoltatori su tutte queste nuove tecnologie, sicurezza e sostenibilità, questi investimenti. La ringraziamo per essere stato con noi oggi e ricordiamo anche ai nostri ascoltatori che ritroveranno poi l'intervista da riascoltare anche in video sui nostri canali social, la nostra pagina Facebook e il nostro canale YouTube. Grazie Presidente e un buon lavoro. Grazie a voi. Grazie a voi, perché l'aspetto della comunicazione è un aspetto fondamentale. Grazie. Grazie, buona giornata e buon lavoro.